Ciao a te, spero che tu stia bene. Benvenuti nella mia rubrica sul chiaroveggente artificiale. In passato ho provato a creare un chiaroveggente artificiale perfetto con tutti i dati che devono essere scritti per programmarlo. Devi prima scrivere l'elenco delle probabilità de 5 carte in 5 cifre, quindi tutte le probabilità a 5 cifre senza che nessuna delle carte si ripeta una sola volta. Una volta fatto il tuo elenco di numeri con probabilità e numeri fino a 80 carte, quindi ogni riga ha 5 numeri da 0 a 80 per i tarocchi di Marsiglia. Devi quindi tradurre le carte per ogni riga di numeri. Per realizzare questo chiaroveggente artificiale occorre l'elenco delle probabilità a 5 cifre da 0 a 80 carte per poi classificare le traduzioni di tutte le carte dei tarocchi di Marsiglia. Se fosse il tarocco inglese avrebbe probabilità di 5 numeri per 54 carte. Per leggere le carte devi identificare i simboli, documentarli e creare frasi mentre leggi la storia che le carte raccontano. La traduzione della mappa è facile da fare. Devi leggere i simboli con i numeri o le lettere sulle carte. Questa chiaroveggente artificiale è in grado di leggere il destino dei suoi iniziati ed in grado di risolvere i problemi dell'iniziato. I mazzi di tarocchi sono anche molto utili in psicologia. Gli algoritmi della carta sono fattori di probabilità di cui sono presenti tutte le definizioni delle carte presenti. Tutte le definizioni della carta fanno parte del presente di una persona e ogni estrazione di carte può far parte della vita quotidiana di un individuo. La chiaroveggente artificiale può quindi leggere il destino o il futuro dei suoi iniziati. Questa invenzione è molto utile per risolvere i problemi della vita quotidiana. I tarocchi aiutano a demystificare i problemi della vita quotidiana. Per fare questo chiaroveggente artificiale sono necessari milioni e miliardi di probabilità. Per scoprire quante sono, devi contare quante probabilità a 5 cifre ci sono con 80 carte. Le carte non devono ripetersi nel sorteggio o nell'algoritmo. Se questa invenzione esiste è per aiutare le persone a comprendere i fatti della loro vita. Questo gioco o programma è molto serio. Le carte dei tarocchi sono strumenti in psicologia
ci servono a demystificare i conflitti e comprendere i fatti vissuti. Il programma Veggenza Artificiale è estremamente vasto, può aiutare una persona a risolvere i suoi affari o conflitti. Le carte di tarot ci sono fatte per aiutare le persone a prendere decisioni nella loro vita. Questa è la cronaca della mia capsula di cielo veggente artificial con il tuo ospite Semisrua a.k.a. Dr. S per gli amici. Buona giornata con i tuoi amici e colleghi di lavoro.